O, S, S, è l'intero corpo che io uso e mi trovo bene a mezz'aria Toro, scimmia 1, 2, 3 Riguardo nei confronti del pericolo Bella, eh? Oh, S, S, S Cosa dobbiamo fare? Muovere le braccia Al massimo muoviamo il corpo Ma non muoviamo le braccia Cioè non dobbiamo fare questo Perché se lui ti tiene fermo Muovi le braccia Te lo impedisco Invece muovi l'intero corpo È chiaro Mi tieni forte Con una posizione non così scoperta Ok Col cacchio dice Che se io fai forte Non ce la faccio Devo usare l'intero corpo per uscire Da dritto Dall'altra parte È l'intero corpo che uso E mi trovo bene a mezz'aria Molto importante è questo Se ti controlli i gomiti Non cambia niente Anzi Ti controlli quasi meglio Gomiti Corpi Vai vai Ma non cambia niente Come vedi nel corpo Giustamente Hai mosso di più la testa Perché se non muovi la testa Finito Muovi la testa Finito Perfetto Ora abbiamo Uno potrebbe dire Ma perché non do un gancio Non potrebbe dire Ma sono qui Perché non do il cavallo Il cavallo L'abbiamo fatto proprio qui Perché Sono così vicino Che il pugno Potrebbe essere interrotto dal vestito E allora conviene E allora conviene Quando sono nella sciglia E allora conviene quando sono nella sciglia Si vede Il tango Lo fa vedere di più Prima di più anima Esco Lo fa vedere proprio che è un pugno per il braccio Perfetto Perfetto Grazie che non mi dai il culo E qui è Semplice Sbagliare vuol dire E questo non significa nulla Se non ti ascrivetevi a me Sbagliare vuol dire